Il Paese certo è carico di interrogativi, di impazienze, di aspirazioni. Siamo a una svolta nella quale noi siamo giudicati in un duro confronto con la vasta attesa della società. Se vogliamo essere presenti, diceva Aldo Moro, ebbene dobbiamo essere per le cose che nascono, anche se hanno contorni incerti e non per le cose che muoiono, anche se vistose e in apparenza utilissime. Se mi sfiori così, se mi avvicini la tua bocca e il mio orecchio, non finirà bene, ma ti prego no, non smettere, non smettere mai. La notte è benzina, la notte è in catena, la notte è questa faccia allo specchio. Sento una musica ogni volta che ti sto accanto, quando ti perdo, poi ci ripenso, come se fosse la fine del mondo. No, non avere paura, quando va a dormire sola.